Samuele Cassiba, super contento, felice, non c'è bisogno di dirlo, si vede, per un grande arrivo alla 42esima Coppa Sila, un gran tempone con il primo tempo assoluto. Sì, già. Adesso vogliamo sapere le tue impressioni. Dai, è stato positivo riuscire ad arrivare a 3 match, perché comunque sia è una strada molto bella, semplicemente che i cambi di asfalto che hanno fatto l'hanno resa molto insidiosa. Poi noi con un telaio completamente in carbonio, molto più rigido, quindi anche una minima scaffa la sentiamo molto. Però sono felice di essere riuscito ad abbassare innanzitutto il mio tempo dell'anno scorso di 6 secondi. Ho fatto 0,7, ho fatto 0,1 alto, ma 0,1. E poi che siamo riusciti a vincere con tutta la squadra anche la Coppa Sile, abbiamo scritto il mio nome in questa università delle salite, perché comunque sì, io non ho fatto mai Trento, ma la Sila penso per noi del sud è una delle gare più importanti che c'è. Sì, tu la Coppa Sila ci hai tentato più di una volta, sì. O per una cosa o per un'altra, un problema. È mancato sempre quel non so. E oggi lo pensavo durante la strada, non fare errore. Però ce l'abbiamo fatta, dai, fortunatamente, anche se Luca Caruso mi ha fatto sudare tanto e mi dispiace. Lui dice il contrario, che tu hai fatto sudare lui. E mi dispiace soprattutto la mancanza di Luigi, perché sarebbe stata una bella lotta a tre. Per quanto è un mio fraterno e fratello amico, e gli faccio il più grosso in bocca al lupo che presto possa uscire da questo brutto periodo. Grazie Samuele. A te. Meraviglioso questo momento. Sai Luigi, i piloti, ma probabilmente anche noi, si vorrebbe che questi momenti non finissero mai. Sono momenti di allegria, di gratificazione, dove si ripercorre davvero tanto tutta la gara, tutta la preparazione, tutto l'impegno che ci si è messo per poter ottenere la propria prestazione. Tutti quanti i protagonisti della Top Ten sono dei grandi piloti, dei grandi campioni, ma con loro... È stata l'occasione per salutarti e ringraziarti per la tua impeccabile cronaca, ci hai raccontato...